Vediamo l'aspirazione Ma non riuscite a mangiarlo? E' il pesce piccolo che se lo mangia C'è un aspirapolvere che fa una pippa a questi Me lo porto a casa, lo prendo così e ci aspiro il pavimento Il rumore è lo stesso Pazzesco Ma che cazzo di garpe sono? Sono dei buoi Dio caro Vabbè basta è finito da mangiare Mi dispiace Domani sera ci mangiamo una bella lasagna con ragù Va bene? Quella si che ve la maniate Domani mattina tappi male Ma si che stai qua A minimo gli lascio dentro una porzione di lasagna Domani Porca vacca che cazzo è successo? Pazzesco